Qua ci deve essere un'altra zecca, ok, film Qua non capisco se è un'altra zecca ancora Ecco qua, almeno con la copertina non ti gratti amore Bello, non ti grattare che ti ferisce ancora di più Questa è più profonda Quindi è peggio dell'altra? Non riesco a capire, perché la tiene stretta Vedi il profondo Vedi c'è, la quantità che c'è Forse era peggio quello Eh sì, è uscita una pietra Non che non ci sia qua Bello mio, avevi bisogno di aiuto urgentemente proprio Bello, piccolino Ecco qua, vedi Viene fuori la merma Mi vuoi ammorbidire col suro l'anno? No, no, perché poi si impassano, mi cadano ancora di più in profondità Invece devo riuscire a togliere proprio la pietra madre Bello patatino Si, vedi che mi hanno rovinato di qua Come ferite Questo tra un mese era morto Un mese La sento lunga un mese Siamo stati pure generosi Un mese Ok Grazie a tutti